partiti in vantaggio silenzioso davanti a Rischiatutto Pappa Pomodoro Colony the Best Nino Pinkie Pie e segue staccato Melior dopo 300 metri di corsa in vantaggio silenzioso davanti a Rischiatutto Colony the Best Pappa Pomodoro Nino Pinkie Pie e Melior all'inizio della curva e prosegue in vantaggio silenzioso davanti a Rischiatutto Nino Pappa Pomodoro Colony the Best Pinkie Pie e Melior poco prima dell'ingresso addirittura in leggero vantaggio silenzioso davanti a Rischiatutto Pappa Pomodoro e Nino i cavalli entrano in dirittura con silenzioso in leggero vantaggio lungo la corda davanti a Rischiatutto Pappa Pomodoro Nino Pinkie Pie è in vantaggio lungo la corda silenzioso attaccato al centro pista da Rischiatutto seguono Pappa Pomodoro Nino e Pinkie Pie passa Rischiatutto davanti a Silenzioso Pappa Pomodoro e Nino è in vantaggio Rischiatutto davanti a Pappa Pomodoro e Silenzioso Rischiatutto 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 Rischiatutto